secondo le statistiche di youtube solo l'un per cento di guarda i miei video iscritto al canale mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora grazie ah ah non è partito il secondo colpo non è partito il secondo colpo però non avevo la corona quindi god dana eva puttana puttana eva puttana ma questo dove cazzo stava per quale cazzo di motivo era lì porco diaz vaffanculo bastardo di merda niente dopo due no vincere merda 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 io ho cr20 tv dieci mesi e sono dieci e sono dieci cr20 e sono dieci ciao bello oh gesù puoi fulminarli io comunque vabbè niente andiamo perché perché lei è morto mi ha tirato un rpg e subito una pompata in testa mentre lo stavo distruggendo che scena orribile ragazzi che scena orribile ragazzi sto per vomitare david sono adesso facciamo ha detto oggi saldo ha detto ieri e ancora topstone non ha saldato e oggi se non salda bagnano 100 100 raga me lo ricordate chiudiamo chiudiamola qua ragazzi non facciamoci prendere in giro grazie mille niscos per i regali su tic grazie caro allora noi avanziamo e let's go se vabbè dai buona risposta a tic una no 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 con calma ciao igol benvenuto io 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 ho ho cappa sotto alineato da 220 mesi di buongiornoıyı del mio cours o giornò ok in questo periodo al lavoro e Un disastro. Quaccini con la lingua sui gomiti minore di 3. Sui gomiti anche, no? E vai a fare in culo, pezzo di merda! Due di vita, porco disco! Faridi su sta cappella di quella puttana di tua madre che porco diaz rideva quando ha visto quel microcazzo di tuo padre che Dio caro t'ha partorito solo per il buco dal culo di Gesù Cristo! Cristo Dio, figlio di puttana! Sei un fottuto scarto su un cacciao di cuscino! Ciao Fonditog, grazie dei due! Minchia, con supercarica è infinito! Quanto è figo! Minchia, lo spot con le quattro casse vicino al mare è devastante! Salve! Easy! Brutta merda quella fa... Mamma mia! Mamma mia! Dex, you are the best fucking in the world player of Fortnite! Mi piace lo zucchero! Farsi autografare la scaletta! Si prende un quadretto, la incornici! Tanta roba! Cosa dice Javin? Merda! 1230 Completamente impazzito! Guardi gli armare moretta che sei schiava tra le schiave vedrai come in un sogno tante navi e un tricolore sventolar per te faccetta nera Ah, lei canta faccetta nera Ma com'è possibile? Ma sono entrati tutti i colpi! Grazie Nocchia, grazie! Ma com'è possibile? Cazzo, sono entrati tutti i colpi! Si è preso anche i colpi di pistola! Ha avuto il coraggio di rimanere vivo! Non si sa 166 Avanti popolo alla riscossa bandiera rossa Ma faccia il bravo Avanti popolo alla riscossa bandiera rossa Ma per favore Bandiera rossa, la triunferà, viva la Repubblica Viva la Repubblica, Bandiera Rossa, la triunferà, viva la Repubblica e la Libertà Viva la Repubblica e la Libertà Andiamo? Che scaletta è stata fatta? Abbiamo fatto Il dono del tempo Sogno e incubi Faffanculo, cosa cazzo ti devo dire? Pezzo di merda! Eh raga, questo cosa fa non ci prende Figlio di puttana Non ci credo Ma dove? Ma scusami No raga No raga Ma la taglia mi segnava tutto un'altra cosa Ma la taglia mi segnava tutto un'altra cosa È morto uno È morto uno? È uno mio, vada Mi butto giù da lei Bocco Dio Aspetta Yeah Yeah Bastardo di merda Merda Eh, Giusa mi sa che non c'è una prossima partita Giusa No No Senza di me Oh Ah Ma è lo stesso era? Sì Ma stava sopra Come fece a stare sotto? Minchia che buccio di culo per i glitch del gioco Pezzo di merda Questo qua era veramente forte Eh, cosa facendo Ernesto? Vado Ciao Ernesto Ci vediamo alla prossima E ok Ciao F Ciao Ah Porco Dì Porco Dì Porco Dì Porco Dì Ma va bene così Sei Ma che cazzo sei? Ma che cosa stai dicendo? Ma che cosa stai dicendo? Ma come cazzo è possibile? Ma come cazzo è possibile? Ma come cazzo è possibile? Ma infidati Non ci provo Non ci provo Come cazzo mi prendi? Merda E intanto mi recupera Se ciao non mi prendi più La katana è più redeploy no sense katana più redeploy no sense altri morti 12 mesi un anno su ciao alle morex un anno insieme ciao bello è minchia recupera veramente veloce già si vogliono da prendere le macchine me ne è bastato uno solo